Grazie a tutti Grazie a tutti Saluto con grande gioia Saluto con grande gioia a tutti gli amici dell'azione cattolica Insieme ascoltiamo da lei la parola del Signore Che ci rivela la sua volontà E che ci dona la grande gioia Di chi condivide la volontà del Signore Gesù Ogni nostra azione In ogni giornata Raggiunge quella bellezza Di cui Cecilia ha parlato Se lascia Vivire a casa Questo sì A Gesù Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti